dentifricio dell'elefante. Attento a questo coso. Bambini, questo sempre accompagnati da un adulto. Allora, che abbiamo qua? Stai fermo, metti gli occhialetti. Stai fermo. Occhialetti. Occhialetti. Vabbè, non importa, tanto non è che esplode. Allora, che abbiamo qua? Si esplode. Allora, ci abbiamo detersivo per piatti. Sì. Mettere. Non toccare fa mamma. No, faccio. No, perché questo qui lo devono fare i grandi. Posso fare? I grandi, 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 grandi. No, no, no. Aspetta, lo faccio fare dopo questo. No, Aspetta. posso farti io. 1 e 2. Watson. Stai buono, Watson. Dai, così, guarda. Via, via, via. Così non fai niente, così rompi tutto. Anche i capelli di mamma così non fai niente. Poi che cosa abbiamo? L'acqua ossigenata. L'acqua ossigenata che in realtà è una crema ossigenata. Ingrediente segreto. Fermo. Poi a bava. Dai, sì, la bava di lumaca. L'acqua ossigenata, che è una crema ossigenata, al 20%, vero? E al... sì, al 20%. E poi di qua invece la mettiamo al 40%, un po' più forte. Ci sei? Opla. Un po' più forte. Vado, 1, 2, 3. Ecco, sì, magari se tolgo il tappo, ragazzi, viene meglio. Però vabbè. Via! Non è più forte. No, vabbè, non si vede adesso. Ora, aspetta, te le apre la mamma però, te le apre la mamma. No, apro io. No, apri mamma. No, apro. Apri mamma! Dai, Mati, se no, guarda, sei tutto zozzo già. Solo per toccarlo ti sei sporcato. No. Allora, aspetta, te lo apro io e te lo faccio mettere dentro. Aspetta, Però mamma. mamma, lascia i mani. No, non lascio le mani, perché tu poi ne metti troppo. Mattia, con No. parsimonia, Dai, altrimenti via. coloriamo No, no, tutto no. il Dai, si infila. Tu fai. Ah, basta. Bravissimo. Poi, ti faccio vedere che viene un bel colore. Poi, questo. Aspetta che questo è un po' chiuso. Vai. Dai. Poco. Basta. No, no, no. No, basta. Diventeremo tutti Basta. Allora, mescoliamo. Mischia. Fermo. Mischia. Mescoliamo. Tieni la bottiglia e gira. Mescoliamo bene. Poi mamma finisce. Tu intanto dai la prima mescolata, poi mamma finisce di mescolare bene. Come mai? Fatto? No. Dai che ti aiuto io adesso. No, ho fatto. Matti, dai che ti aiuta la mamma. Aspetta un attimo, lasci qua. Aspetta, mescoliamo prima questa bene. Guarda che bel colore che è venuto. Meraviglioso. Poi dammi a me che ti faccio vedere un bel colore pure a te. Mescolare, fatte, mescolare. Wow, sembra mare. Wow, guarda che bello. Sì, è male quello. Sì. Ok, adesso la parte fondamentale. State calmi. Ci siamo? Sei pronto? Metti gli occhiali. No. Sì, mettiti gli occhiali. certo. Papà, avvicinati un po' così almeno forse. Vai. Mettiti gli occhiali. Metti gli occhiali. Dai, mettiti gli occhiali. Sì. No, Matti, non lo facciamo se non metti gli occhiali, così nessuno lo potrà vedere. Gli occhiali, Mattia. Ci sei? Vado? Sì. Da una e dalle due parti vado, eh? Sì. Insieme. Vediamo che succede. Rimettiti gli occhiali. Guarda che ti vedo. Oh, guarda. Che faccia fai? Wow. Guarda, Hai anche messo quest'altro. quello lì. Anche questa sì, non abbiamo mai fatto questo esperimento, è un esperimento diverso da prima. Questo è un esperimento nuovo. Wow. Guarda questo quanto va più lento. Vai. Non ci soffiare sopra. Non ci soffiare sopra. Oh, non lo toccare, ragazzi, non si tocca perché è caldo, eh. Stiamo per essere invasi dalla schiuma colorata. Lasciamolo andare, Matti, vediamo che succede nel piatto poi. Non lo toccare, ti ho detto che è caldo, mamma. Ma quanti denti c'ha questo elefante che c'ha bisogno di tutto questo dentifricio? Eh? Ti piace questo esperimento? Questo è bello, eh? Quanti letti?
Wow, Mattia, vero? Sono- Buonissimo, guarda quanta schiuma. Non toccare. Che abbiamo detto che è calda? Non è più tanta. Non è più calda. No. Però è molto wow, guarda che qua continua a scendere. Dove? Guarda la schiuma. Perché non ti messaggi? Perché sì. Questa continua a scendere, anche questa. Wow. Wowissimo. Ti è piaciuto questo esperimento? Io metto male. Un'altra volta lo vuoi fare? Poi lo rifacciamo. Senti, salutiamo. No. No, perché no? Perché? Perché no? Perché no? Saluta. Perché no? Dai, saluta. Perché no? No. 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 Dai, su. No. Dai. No. Ciao ragazzi. Fatelo anche voi a casa, che è divertente, vero Matti? Dai Matti, No. attento che fai cadere tutto il No, dentifricio. mamma. Guarda, certo che l'elefante ci deve avere dei dentoni enormi per usare tutto questo dentifricio, No. Vero? Sì, no, io voglio. Sì, non voglio. Ciao. Beh, che saluti? Ciao. Con la magna? Bacini, fai qualcosa. Mua, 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 mua. Ciao a tutti ragazzi. Sì. Ciao ciao, al prossimo video.